E mi ha accattato una nuova, mi ha nomorato il gioco e poi c'è la faccia, qualsiasi cuscino che cattava non c'era bisogno e chiamava un altro. C'è la faccia, c'è la faccia. Mi viene la mia e ti patirla e c'era le catine che tu senza c'era i miei piedi, c'era i miei piedi, c'era i miei piedi, non si fu ucciso, mi usava, non si fu ucciso, c'era la torcia, quella che aveva diventato, quando io faccio il gioco e poi c'era una cioffa, La cioffa? La cioffa sa cederebbe anche? Sì. La cioffa sa cederebbe... La cioffa sa cederebbe. Ah! E una cioffa, un pettuccio ... E una cioffa si chiama. E' un muro o se trovai? E' anche la figlia che era cucina Io l'ho fatta con le pettucce cuciti come amico con il padre con il nonno Non c'era un pianto, dopo l'ho fatto e c'era giù, l'ho fatto e c'era giù, allora la mamma tu aveva detto mangiai una roba E' giù, dillo su vagiolo A giù, diciamo A giù, dici Se ho e me cattare una mula o un cucci chi me c'è cattare? Ma con la figlia capisci a buona Tu mi capisci? Mi ha detto Franco, se vuoi sapere se tu hai un giuccio o non muro, tu che hai consigli? Che è via meglio, non muro, bravo E su Giovanni ha detto quando hai un giuccio portare un... Un peggio, non muro tu Ma il spagnolo è in un muro o non giuccio? Sembra mai camminare in rete? No, quando c'è papi che dicevo camminare c'è cammino Non c'erano l'abriata Io... Ecco il governo, non c'erano l'abriata C'erano i figli Ma quando l'ha provato Allora... Il suo figlio non c'erano Ma aveva faticato con i miei figli E molti... Vecce... Ma avevano le mani fisse Delle pinne Ho fatto vecce E poi mi aveva prenduto E si arricchiavano le mani fisse Non c'erano le mani fisse C'erano le mani fisse 5 kg di piazza Pisati Un giorno... Non tutte le mattine Un giorno di pieno 5 kg di piazza e 2 kg di piazza Oh piazza, erano usciuti Toste E proprio... Se ne erano sempre Un giorno di piazza Così... Si cade Si cade E ne aveva uno 7 kg di piazza Ah sì... 7 kg di piazza 7 kg di piazza Ti porto di un piazza Ma però c'è perché 7 kg di piazza Non c'erano Non c'erano Non c'erano niente Nella mattina Era già consumato Si consumava E io ci portava Ci portava Una roba di fisseria Proprio Che quando era l'ora E via a mangiare Fino che io bebbiava Aspettavano E... Aspettavano perché Ha lavorato o perché lo mangiava? Ci ha guadagnato Ci ha guadagnato Ci ha guadagnato Salvatore Ma non mi sentirebbe Tiente Ha detto Che capace e io accompagnò la figlia alla ghietà e che la sposa non si non ha nessuna stritta di figlia e lei è buona due giorni, dopo i doni mi chiamava la mia cosa ha vinto a fare? ma che non ha vinto a fare? è sempre buono bella fresca, bella pulita, bella saporuta pulita, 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 pulita tu lo sapevi a fare ma papà ci ha imparato tu mi piacerebbe che ci ha imparato pure tutto l'ho lasciata i reti nella dica ha visto che ha detto che aveva accompagnato la figlia che non c'era nessuno perché non eravamo tutta l'America e papà ha detto che era da compagnarmi e chi è la cugina mia? chi è la cugina mia? la cugina la cugina la cugina la figlia di chi è? e ho un annuncio un'annuncio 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 la cugina fa il nome e Micalina è cieca, nanna, fa il nome nanna, l'amo chiamata Micalina e non è bello? No, non ci serve niente, parliamo libero, parliamo tranquillo, siamo famiglia Pasqualina? Pasqualina è mamma mia, ti saluta? Pasqualina è giusto, figlia serbature Tu ti ricordi mamma? Te saluta mamma? Pasqualina te saluta? Te saluta, te saluta e ha detto va veda Zomoruzzo e c'è un nuovo braccio Ok? Che sapete Pasqualina? Sei contento che ne vediamo Ha visto? Leggi una storia, ti ricordi come era quando ti crescì co papà? Papà, salvaduno Leggi una storia, che hai fatto? Era bravo con te Salvatuno Salvatuno La ci sei bravo Ha fatto un frate bravo Salvatuno ha fatto un frate bravo Era bravo Dove si contenta L'altra cosa Nogna ma che nessuno Quindi io vedi tempo abbiamo camminato forse cinque chilometri stiamo venendo in Santa Maria c'era un cavolo da Santa Maria che abbiamo fatto tre ore lavora con Cipuglia a Santa Maria, a Giovan la chiesa è dove si trovano? a Santo Mauro a Santo Mauro e con me che bella fotografia a casa di fissa di comunione le ascoline con i mandi e con la pace e a me a chi è se a Mario? Mario, oh Mario Mario un grande e lo bec Mario Gino e il zio Mario Grazie a tutti.